Let's go bitches, eccoci qui a fare lega con i subscriber, vi ricordo a tutti che per giocare con me basterà mandare un messaggio quando lo scriverò sulla pagina di facebook che è powerconil3 quindi sto giocando assieme a extreme war 22, solar wrr e h4 mike, let's go bitches prendiamo tutti i c, vabbè io vado avanti, andiamo allora, qualcuno cerca di andare tipo nella control room uno con la r, uno con la r, dimmi dove, dimmi dove c'è a sinistra, uno è su b, preso, c'è un altro su b, bravi, preso, chiamate dove vedete la gente raga, è importantissimo che chiamate da dove viene la gente beh da dietro, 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 preso, preso, preso sto andando in b, sto andando in b sto guardando verde io non ti muovere, non ti muovere sotto control, sotto control, sotto control merda, merda, eh ma preso, ma preso due in b, su due in b attento war, non morire, non morire, non morire, ce ne sono due attento qualcuno si deve mettere l'smg raga ce l'ho io, ce l'ho io ok, parlate, dite dove morite, che così ok, due morti, due morti, ora dobbiamo però rapprendere subì, subì, uno campionato nell'angolo uno campionato nell'angolo ah, nell'angolo quella, dimmi quale angolo però sparagli, sparagli, lo ammazzi ah, merda, tutti in verde, tutti in verde c'è un altro, c'è un altro extreme c'è un altro, c'è un altro extreme vai, vai, prendiamola, prendiamola mo, prendiamola mo bravi, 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 rinascono in blu in blu, in blu, in blu, in blu in blu, attenta la tua destra, la tua destra, zi Mike a destra, Mike a destra bravo beh, bravo, ce l'ho fatto io allora, regà, regà, uno, se state camperati, è una cavolata io guardo, io guardo il verde mamma regà, tutti subì mamma mia, non è morto vabbè, non fa niente no, lo difendi pure te però tento c'è un altro, tento c'è un altro ok, no andate, andate, andate va di no, va di no, va di no, va di no si rinasceranno in verde oh Mike, attento che sta arrivando da... eh, eh eh, attenzione io li ho preso A camperati, camperati in C va, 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 devi succedere, va, devi succedere io rimango in A camperate, camperate, regà, dobbiamo fare punti come facciamo due morti e andate in B, ok? due morti, due morti ora, no, ora, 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 ora andate tutti in B, andate tutti in B attenzione che vi possono uccidere camperate, camperate mettetevi negli angoli, non vi muovete come pazzi ok, camperate, camperate ancora stai in blu, in blu, in blu, in blu, in blu presi due, presi due, presi due stai camperato, stai camperato sono sopra controllo e ti sto coprendo bravi attenzione, a sinistra, salora, parla ok, ok, sono tutti in B presi due ho bisogno di una mano, regà dove sei? sono a sinistra io c'è uno sotto, al centro guardate il blu, guardate il blu, regà guardate il blu, la strada centrale è il blu stai centrale, no, dove stai andando? extrema, stai guardando quello che sto guardando io stai attento il blu devi guardare attento in C, controlla in C, infatti vaglina, vaglina, vaglina non fa niente vaglina, vaglina tutti, giù, giù, giù oddio, lo stava a tornare una arriva a blu, una arriva a blu e un in C prendi gli A, prendi gli A, poi corri in B corri in B no, perché stai andando pure te? sì, perché stai andando pure te? serviva in B, che sta a fa' ok, l'avete visto, c'è uno qua a sinistra bravo no dai, dai dai, regà, dobbiamo prendere B assolutamente preso prendo C prendetela, prendetela ora prendetela ora ma non subì, ma non subì, ma non subì merda l'ho ferito, ce n'è uno stai attento solar, campra, campra, campra campra, campra, Mike Mike, devi rimanere da sei da solo, eh te lo dico, sei da solo sono morto, mi ho ucciso da contro dai, regà, dai, regà prendiamo B, prendiamo B dai, c'è un altro, c'è un altro lo devi ammazzare vai, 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 prendigli C prendigli C, bravissimo vai, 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 vai levagli B, poi, levagli B, poi bravi, bravi, bravi levagli B, levagli B bravi, raga, bravi let's go, bitches no, no, no sopra contro, sopra contro non lo vedo non fa niente, abbiamo vinto go, bitches abbiamo vinto merda sopra siamo troppo forti, regà daje daje bella la prima partita in Liga su Golden 1